Raga, abbiamo contro Ocalide, siamo in squadra con Zamue Ocalide Sono le 3 di notte e non posso urlare Ma il mio cuore dice sì Mo devo fare il culo a Ocalide perché è un tossico bastardo Ocalide, vieni qui Hai raga, mi dispiace per Ocalide che c'è in squadra È partito Zamue, ma scusami Mamma non posso sbagliare Non mi aspettavo tirasse Comunque il suo compagno è un pippone, tranquilli Di ace è un pippone, io chissò scusa E appena ho sbagliato mi è capitato un ok Che per i più svegli È una flammata abominibile PEM Annaggia la puttana Allora, vai Zamue Ocalide che gioca a quest'ora Non me l'aspettavo L'anticipiamo Possiamo fare un piccolo resetting Anzi no, fake sotto, non riesco a venire a pushare sicuro A dormire E a dormire io Mamma mia Zamue, uscio subito così non piangi Va bene Posso anticipare? Sì, godo Allora, Ocalide ha misclicato E che è successo? Forse sta giocando solo da 12 ore consecutive E non da 24 Bravo Zamue Il tira e mezzo, il tira e mezzo Finita, finita, finita Ehi Non mi scrive tira, tira, tira Ragazzi, di ace Di ace Lo becco sempre in squadra io Una pippa Una pippa Abominibile Guarda cosa ha fatto Immagina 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 Una bestemmia Robert League Questo Non ho boost Finta sotto Dai, Ocalide Ti salto persino io Andiamo dietro Vai, signor Zamue Andiamo a vincere questa partita Finta Sei 1v1 Ti ho lasciato 1v1 Mo' dovrei scrivere io Ok, con sto reset Che manchi i platino No Aspettiamo Zamue Mo' scrivo Ok, ok Caspita, caspita Allora Seguiamo Vediamo se possiamo eseguire Il kickoff di Zamue Il king Bampo Ah Se non è che questo boost Non lo mettono dall'altra parte A prenderlo L'alziamo solamente Aspettiamo Ocalide The king E niente Andiamo dietro No, ti prego Zamue Vai, torna dietro Aiutami che qua Se no mi fa un'altra volta Qua mi fotte un'altra volta Sono da solo Mi fotte un'altra volta E sto 2 Seguiamo al kickoff Vediamo se Zamue Impara a difendere in 2 Vediamo Raga, devo fare un super kickoff Ehi Fake, fake, fake Peccato ci ho provato Ah boh The ace Ragazzi Cioè, ragazzi Sicuramente siamo The ace e Zamue Se siete d'accordo Per trovare i mate Questo Penso che sia chiaro E' uno vino tra me Ocalide Ti vinco il kickoff Ho vinto il kickoff Ho vinto il kickoff Sto mortissimo Ocalide Allora Che parata ha fatto Dai Non tagliare Ragazzi Ma che cos'è Un mostro È un mostro Questo gladiator Questa sera Un king Sforzesco Ragazzi Facciamo un piccolo Follow Veloce Devo anticipare Ocalide Ocalide Vabbè La sua macchina Non esplode È stata programmata Per questo Andiamo dietro Tanto Ocalide Flamma Qualche wow Lomena Guardate la parata Su Ocalide Ehi Ci pensa Zamue Merda Questo Mi anticipa Aiuto Mamma mia Di ace È peggio di me Veramente Che ce ne vuole Non ho boost Finta Ecco Peggio di me Veramente Allora Zamue è praticamente Easy Perché Bumpiamo lui Lasciarlo totalmente Da solo Il povero Khalid Dopo quel bump Zamue ma che cazzo Fai Stessa cosa di prima E di tre volte fa E di ottanta volte fa Sono solo Meno male che c'è Di ace Che ce la passa E ah però Povero di ace Mamma mia Zamue è un resistente Forte Questo 50 Bel tiro Carichiamolo Bel tiro Bravo Samue Grazie Sì bravo Sinistra E va Fangulo Khalid Però Non si fa così C'è di ace Che tira fuori Era fuori Ma goto uguale Buttiamola piano A lato Tanto questa palla In balza esterna Dove non ci farei io U che dunk Suo Khalid U che dunk Suo Khalid Ovviamente Di ace Si fa saltare A caso Cioè ragazzi Veramente Mi dispiace Flammare di ace Ma non prende Una palla Meno male che avrò non ce l'ho in squadra io Perché prima mi ha fatto smadonnare Dius Mius Di ace Un meme a questo rank Ecco come a me che follow i palloni malrip E vabbè Può capitare Zamue mi dispiace Purtroppo Anche io sono un mezzo di ace Scrivi nessun problema Ci sta l'errore No non ci sta Ci sta Ci sta Come tira Cioè Raga Me l'ha scritto all'ultimo secondo Tira Gula mamma Left to go Stum Merde Vai che di ace Fa il suo 50 Vediamo di ace Bam Raga Devo fare solo un bump A ocali del mio sogno Vabbè Ho bisogno di boost Va bene capo Tanto difendo io ocali De una pippa Out Out Tranquillo Tanto c'è di ace Qua Raga ma di ace è un meme Ti prego Mi dispiace pure Però porco due Dai C'è Finta per di ace L'ho messa in mezzo Però calda Attenzione Ah sono solo Sono solo Mannaggia Mate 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 Bravo Non ho boost Vediamo se di ace Può push Uh Bella pushata Qua ci pensa il king A parare con lo squishy save Ok Comunque Zamoia sta carriando pesante Di ace Di ace mi ha assaltato E invece no Era rimasto un'altra volta 1v1 Bastardo Zamuè Metto in mezzo Vai di ace Calma Madonna che intercetto Vieni qua Itashi Ti ruba il boost No di ace ruba il boost A ocalid Questa è una bestemmia Cioè Non ti puoi permettere Di fare una cosa del genere Vediamo se mi ruba il goal No Tranquillo Stai perdendo 6 a 4 di ace Ocalid non ti scriverà mai Nessun problema Al massimo ti riempirà di tira tira E wow Ma non ti scriverà mai Nessun problema A costo che si mozzano le dita Ma non lo scriverà mai Andiamo dietro Vai Zamuè Carry a mi Zamuè Come stai facendo Di ace Vabbè raga vi faccio una cosa Molto simpatica Vado sopra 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 Ecco Ragazzi Di ace ci ha bampati Piano Finta Vai La alziamo con calma Vediamo di ace E ocalid Si fa anticipare dal king Raga Una bellissima partita In realtà no Perché di ace Ha tipo trovato il game In mezzo a me mi ha carriato Però GG Bel game Raga un bacione Sempre il top del top Solo dal king sforzesco di Benevento 1v1 Chi è? Campione mondiale CRL Raga è contenuto per youtube Campione mondiale CRL Ma che cosa ho visto? Voi vi starete chiedendo Perché hai 140 di ping? Perché sei contro un campione mondiale CRL? Me lo sto chiedendo anche io No in realtà non è vero Perché sto giocando nei server Nord americani anche Sto cercando tutti quanti i server Così trovo anche contenuti Con altri continenti 1-1 Ah no 1-0 Disattivo gli alert Raga Campione mondiale CRL Ma Ok comunque per chi non lo sapesse Sono i campionati di college Tipo queste cose qua Quindi non è Gesù Cristo Però vediamo Vediamo Già l'ho sentito comunque Noxus Allora Aspettiamo un attimo di fare un piccolo Brizi nord americano Anzi no Oh oh Ragazzi Cioè comunque vorrei solamente dire 140 di ping E neanche troppo stabili Perché si muove Ma c'è Distrutti Distrutti Kick off alla mia Destra Mannaggia la miseria Non ho boost Andiamo dietro Andiamo dietro Andiamo dietro Ce l'ho easy Pimmete Facciamo la finta tattica Allora Finta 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 Vieni Vieni Allora Piano Facciamoci un piccolo Masti ancora Comunque raga lo stiamo umiliando Codiflicca in questo Mamma mia Che è Cioè proprio non le pre... Vabbè ho capito Devo fare la giocata del king Devo fare Ti consiglio di abbandonare Ti consiglio di abbandonare Questa è SSL ragazzi Un SSL nordamericano Distrutto Vabbè ragazzi Ma i server nordamericani Cosa sono? Ma ti prego Vorrei giocare più spesso Nordamerica Ieri sera ho beccato qualche pro Nordamericano Non ho fatto i contenuti Perché onestamente Boh Pensavo fossi inutili Ma effettivamente Erano dei... Non dico dei secondi Ma rispetto agli europei Non si potevano guardare Onestamente Vabbè Raga Vabbè raga Mamma mia Ma per favore Ma con chi stiamo giocando? Con la targhetta Secondo me andrebbe rimossa Dopo un gol del genere Che... Che turbo sega Vabbè 5 a 0 Vatti a prendere il busto No ho sbagliato Ho tirato fuori Mannaggia Raga Pushata la king Questa è proprio La pushata europea Ball chaser Ce l'ho E... Mi sa che mo quitta Da non quitta Per favore Abbi Cioè Un po' di palle Di continuare a giocare 67 ore Due settimane Cioè questo gioca Quanto me praticamente Vergognati Te lo facciamo un grande Che cofi 5 a 0 Vabbè però Mamma mia Gli facciamo vedere un po' La gladiator save Anche nei sever Nordamericani No Fanculo Peccato 5 a 1 Facciamo un super kick off Vediamo dove possiamo infilarla Destra Mannaggia Allora Facciamo un piccolo E e e e Finta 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 Mamma piccola laggata Niente di che Finta ancora Ok Bumpiamo Noxis Bumpiamo Bumpiamo Ok Mi piace quando lo bumpo Perché Il ping mi fa vedere tutto in ritardo E sembra che io non l'abbia preso all'inizio Poi dopo 30 anni si vede il movimento Dello scoppio 6 a 1 Qua direi di fare un kick off Senza speed flip Vedremo tutto laggare Ma non è un problema Perfetto Easy kick off Raga Sealing nordamericano Con un piccolo mast Alla fine Magari Finta sotto Anzi finta Finta Non serve tirare Lo sapevo Lo sapevo proprio Era scontatissimo Ciccascarsi Però col 7 a 1 Puoi anche andare a dormire Secondo me è bello Torna a fare i CRL Tu dai Noi che ci laviamo Non possiamo farli Anche perché non siamo iscritti A nessuna università Però questo è un altro discorso Palo Andiamo dietro Dove iscrivervi a qualche università Solamente per fare i torni Delle università Secondo me Olè Ed è 8 a 1 Per il king Ho sbagliato Invece no GG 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 Però sta diventando pesante La situazione Mamma mia Esatto Anche il nordamerica Assaggia finalmente Il cazzo benementano Ma quello purtroppo Va distribuito ovunque Piano piano Bisogna espandersi Resettino Mamma mia che avevo combinato Madonna Vabbè ho capito Devo fare un'altra squishy save Detta anche Glitter save Anche questa sabra Ringrazio a fine partire Visto che è contenuto per youtube Super anticipato Dimmi che non mi viene a bampare Se no ti Perché non ho attirato Io non c'ero Bam Il nordamerica Fa veramente piangere Vado a vado Becchiamo squishy Ci facciamo un piccolo Madonna raga Siamo partiti Siamo partiti Siamo partiti Ma dai Non ci credo Che mi ha levato Merda Ci facciamo un grande kickoff Mannaggia E' peccato Ce l'abbiamo easy Bam Il cento di boost L'ho preso Fatti stai a dribble Vedo un po' il ritardo Ma va bene lo stesso Ecco Non va bene lo stesso Gli stiamo regalando Un po' troppo Un po' troppo spazio Adesso Ci facciamo un kickoff Molto sforzesco Non abbastanza E il cento di boost Ce l'ho easy Dai Ce l'ho Ce l'ho Anticipo Anticipo Magari questo mi viene a anticipare di nuovo E si che viene Gulo che ritardo Che ho visto Cento di boost Attenzione al rimontone Pazzo Ue ue dove vai Ho 37 di boost Ci provo Un po' angolato Infatti ho preso il palo Palo goal E la promo veramente Abbandona Non ci sta più sfizio 6 gol in un minuto Basta Mannaggia Cioè il contenuto è stato fatto Va bene così Basta Puoi proprio essere clippato Mi hanno detto Come mi ha preso il boost Ero prima io Mannaggia E Questo mi prende anche Il boost nella mia porta E magari riesco a prendere Giusto un paio di boost Ma sapete che vi dico Si pre-jampa Gulo Peccato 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 9 a 4 Ci facciamo un super kickoff lento qua Anche se non mi come Di fare kickoff lenti Con questo ping Secondo me In realtà devo capire bene Come sfruttare questa cosa Oh lì Meno male Io in giocare molto di anticipo Raga La proviamo La proviamo Il centro è spawnato Silinghino E dai Mi è venuto a pushare Che merda Sei proprio un campione mondiale CRL Coppipo Allora Ci facciamo Un grande kickoff Lentissimo Lentissimo di nuovo Ue ue Bump BAM Non l'ho preso Andiamo a tir Me la passi per favore Vai Noxus Fatti questo flicchettino Su strunzo Vabbè Abbiamo ammollato la La pressione 7 secondi Io direi una cosa ragazzi Facciamo i tossici Facciamo i tossici Nordamericani Ah Vabbè dai È una giocata Molto Molto interessante Un po' come questo Sealing Bastardo Raga Easy Anche negli altri server Forza Benaventa Vfamilia GG GG Le scarpe Sì Tutta la vita Madonna Madon Cosa ho hittato Che cosa ho hittato Con quel poco di busto Che me l'ha rimasto Guarda la finestra E' pure chiusa Meno male Mamma che giocata Da King Mamma mia 123 km orari